c'è il verde, c'è il rosso e c'è l'oceano. E dentro poi l'oceano non c'è, ma c'è più rosso. Il caldo si appoggia alla pelle e parla una lingua che non ha parole, ma si capisce. Noi ci guardiamo e vediamo che respiriamo meglio quando sappiamo di esserci. Solo che queste sono cose da lasciare aperte mentre si cammina. O ci si ferma un momento a riposare, perché altrimenti il caldo che ci accompagna si fa più pesante e ci distoglie da guardare con meraviglia. La savana è vicina, la terra si alza e si abbassa in quieta frequenza. È stata una notte lunga di richiami e lotte. I richiami della notte corrono tra gli arbusti disseccati, gli alberi emersi come relitti dalle sponde di civiltà antiche accolgono il sole all'alba. La casa del mattino ha occhi ancora chiusi per sentire il suono sottile della trasparenza. Ho chiuso gli occhi anch'io e tutte le conchiglie addormentate nella sabbia erano diamanti nei sogni di qualcuno. L'albero strangolatore impiega più di 20 anni a prendere il posto dell'albero originario. Nella foresta sacra si possono sentire le voci dei morti e si può sentire il respiro degli alberi. Era verde anche il cielo e ogni altro lato da cui si proveniva. Nelle stazioni di sosta si offrono benvenuti per pochi spiccioli. La regola è non prendere niente, non lasciare niente. Abbiamo sentito l'abbraccio dei secoli sussurrarci all'orecchio tutti i suoni del silenzio. Si camminava tra le radici, respirando corteccia, vestendo corteccia. Poi il giorno scompariva dietro l'oceano e veniva a prenderci la notte. E la notte portava fuochi e portava carezze. Veniva la notte a prenderci e la notte portava la pace e portava altre luci.